Poesia Illuminazione di Lenore Kandel Siamo stati tutti fratelli, ermafroditi come ostriche, accordando sconsideratamente le nostre perle. Nessuno aveva inventato ancora la proprietà, né la colpa o il tempo. Guardavamo le stagioni passare, eravamo cristallini come neve e ci fondevamo dolcemente in sempre nuove forme, mentre le stelle roteavano attorno a noi. Non conoscevamo il tradimento, noi stessi eravamo perle, irritanti, trasmutati in splendore e offerti sconsideratamente. Le nostre perle divennero più preziose e i nostri sessi stabili. La mutabilità accrebbe un guscio. Concepimmo lingue diverse, nuove parole per nuovi concetti. Inventammo le sveglie, le recinzioni, la lealtà. Eppure, anche ora, simulando una comunione, infinite percezioni, Mi ricordo Siamo stati tutti fratelli E offriamo sconsideratamente S Dova S through Grazie a tutti.